Se non avete ancora visto il nuovo spot di S. Lunga, quello della pesca per intenderci, fatelo perché in questo modo potete prendere posizione anche voi tra chi lo elogia perché racconta il divorzio dal punto di vista dei figli e chi invece ci vede un'accusa un po' retrograda proprio all'istituto del divorzio. Però non aspettatevi di vedere niente di nuovo perché se è nuova la famiglia che viene raccontata, di divorziati appunto e non la solita famiglia del Molino Bianco, non lo è affatto il modo in cui vengono riproposti certi cliché. Il più semplice è che la spesa la fa la donna, mentre quello più complesso lascia scorrere sotto traccia una sorta di colpevolizzazione della figura femminile basata su un vecchio, anzi vecchissimo, punto di vista patriarcale. Lo spot mostra una madre nervosa che trasuda ansia e lascia anche intendere che sia responsabile per la fine della relazione, dato che con lei e soltanto con lei va in scena la rabbia della figlia, fatta di mutismo e di tristezza. Poi arriva il padre e tutto cambia. La bimba corre, sorride, parla. L'uomo quindi è massima espressione di positività, la donna invece è di difetto. Lo spot è quindi portatore di una cultura vecchia che sta sbiadendo soprattutto in alcune zone d'Italia che, guarda caso, sono proprio quelle dove è attiva S. Lunga. Lombardia, Toscana, Emilia Romagna, Piemonte, Veneto, Liguria, anche Lazio, sono tutte aree economicamente avanzate con livelli di istruzione alti e anche una familiarità con le battaglie sociali contemporanee. Al di là della mia personale disapprovazione per un messaggio che ancora una volta scredita il ruolo femminile, questo è un vero e proprio errore di comunicazione, perché lo spot è indirizzato a un target territoriale dove invece si lotta per la parità di genere, le famiglie separate sono numerose e i loro componenti da tempo ormai hanno smesso di credere che bisogna restare per forza insieme soltanto per i figli. In pratica tutto il contrario di quello che invece vorrebbe farci credere l'avventura strappalacrime di una pesca.